Musica Bella ragazzi sono Daryl Sono qui oggi con Nessuno Sono qui da solo per fare un video di GTA E' il mio primo video di GTA praticamente Dopo quello del funny moments Il mio primo da solo, il mio primo da tutto Tutto primo oggi Vabbè comunque sono qui con questo video E vi saluto così Con una bella Bella rapina Da sto stronzo Non guardate l'iello perché io non ho Beh c'è nessuno Dammi i soldi Dammi i soldi Su Voglio i soldi Non guardate il livello a cui sono Non cazzo perché è la seconda volta che ci gioco Perché sono impegnato con la scuola Tutto quanto Qua scuola con università Più che altro E quindi non ho fatto tanti Non ho giocato tanto su GTA Online Non ho giocato quasi per niente alla Playstation E in questo Oh mortacci tua Oh Pezzo di merda Ma tu sei un pezzo di merda Ma come ti sei un pezzo di merda Ma come ti sei permesso Te tutta la catena potesse fallio Oh messaggio a cercare la polizia Scappamo subito Fuga dalle due stelle Incoming E comunque E comunque vi stavo dicendo Che non Non ho fatto tanti video Perché Cioè tanti video Non ho proprio giocato alla Play Tanto Diciamo che l'ho deciso tanto per fare i video Per voi In questo periodo Perché mi sta portando veramente via tanto tempo L'università Quindi Non ho potuto giocare molto Quindi non cominciare Non per cazzo Ma se ho un livello bassissimo Sì sono basso È la seconda volta che gioco online La prima volta che sono entrato tanto per curiosità Se questi mo non mi trovano Cazzo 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 Mi ha visto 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 Olè Adesso Andrei a fare Un'altra rapinetta Ci facciamo due soldini Ci compriamo una bella Una bella arma buona Diciamo E poi ci andiamo a fare Qualcosa Qualche attività Comunque Entriamo qua dentro Se sto stronzo Mi rispara un'altra volta E giuro Gli è meno Gli è meno proprio Vai Ma è bello De che sei guatto Dammi i soldi Subito Oh Che caso sta succedendo Ma sei stupido Vabbè Se non mi vado a te Che ti devo fare Stronzo Ma io dico Ma soltanto io Li trovo Sta gente Tre stelle No no Fermi Se stiamo a capire Se stiamo a capire Fermi Cioè Non mi hanno dato Un canno Quello stava fermo Ma Solo a me Succedono ste cose Vabbè Vabbè Senti Ma c'ho pure l'elicottero Perfetto Mamma mia Intanto guarda Che trickshot Ma che trickshot Che trick Che va Con la macchina Guarda come salta Oh Slide Ragazzi Gira Non so neanche quello Che cazzo sto dicendo Oddio ce l'ho intorno Ce l'ho da per tutto Una cosa a nascondere Qua a mezzo Arvolo Dai Veloce Veloce Oh oh Te devi sbrigà Te devi sbrigà Starta fuori Sì Vabbè Non lo so Fate tutto il giretto Tranquillo Non ti stanno Non c'hai tre stelle Tanto eh Tranquillo Tranquillo proprio Non ti stanno seguendo Nessuno Non ti ricerca tutta Lo santo Se no Ok Così Dovremmo stare tranquilli E vai Siamo aumentati anche Di livello Non è vero Cioè abbiamo preso qualche punto Niente di che però Sto dal livello Sto quasi livello 5 Può arriverà genietto sotto Sto al 99 Sti cazzi Sti gran cazzi Oh ti devi fermà Ti devi fermà Lo prendo Lo prendo Lo prendo Non lo prendo Non lo prendo No Va bene Allora vediamo che attività possiamo andare a fare Soprattutto vediamo se troviamo una cazzo di macchina di merda Posso non ti hanno a crudo Non ho nessuna crudo Non fuori per la lonna Un cazzo Ok Rubiamo questa splendida macchina Anzi no Voglio quella dietro Ma capirai Meglio ancora Quella dietro ancora Sì Te mi piaci Bellissima Beh però corre sta macchina A parte tutto No Va bene Non corre Allora Cosa possiamo fare Andiamo a vedere un attimo la mappetta Io vorrei Vorrei fare una bella gara Mi piacerebbe fare una bella gara Com'è la vedete Stava fare una garetta Dai Famo se sta gara Ok Famo retromarci a questo catorcio Mai ci vado questo catorcio a fare la gara Vabbè Ecco Mo' ci vado ancora meglio proprio Perfetto Va bene Andiamo su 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 le mani Su le mani Oh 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 Sulle mani Su le mani Oh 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 Allora Sta qui Oh ciao Dopo se ne fanno un giretto Andiamo avanti Qua Allora Si E' qui Scusa signor Ok Può essere attivato solo a piedi Andiamo Impossibile partecipare all'attività Quando arrivi No che coglioni Oh Eh lo so ma se mi fa riprendere la macchina Magari Ok Niente Mo' se demono sconde da ste merde Che caga cazzi Occhio Rimanemo in zona tanto totalmente stupidi Che manco se faccio così mi trovano Ok Scappamo Scappamo Non troviamo No Sì Sono cattivo Ah ah Intralcio la giustizia Oh mortacci tua Mai intralciare l'ambulanza O i pompieri Mai Ecco Mi sono pure ritrovato in mezzo Che coglioni Che palle Che palle Che palle Che palle Mi sa che la gara Non la famo Mi sa che non la famo Vabbè ma la famo per forza Wow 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 Ok Intanto teniamoci la mappa Lo stava Do cazzo Non ci stanno più Ah è vero perché Sono a livello ricercato Ecco Mo sono diventate due le stelle Vai Vabbè Prima Pensavo a scappare Poi pensavo a tutto il resto Mi stanno dire che Mi dicono che Sì va bene Compra una vocale Mi dicono che Parlo Sì Oddio Ma che sto a dire Mi dicono che sono forte in GTA Online Molto forte Intanto Magic Killer Se n'è andato Mi dispiace perché era Magico Oddio Oddio Pezzi Numeri C'è un elicottero Spero che non sia quello della polizia No Non dovrebbe esserlo La polizia l'ho seminata Intanto cominciamo a riavvicinarsi A non stava la gara Ma Allora Vediamo dove sta Questa cazzo di gara Ancora Non si Non si può Dai su Sparite stelle di merda Che voglio fare Una cazzo di gara Posso fare una gara? Intanto io mi diverto a sbandare Yeah Ok finalmente possiamo Andiamo qua Che è quella più vicina Gara su due ruote Sì proprio questa voglio fare Perfetto Perfetto Mi piace Mi piace Mi piace Mi piace Lo faccio là Mi piace Mi piace Ma il tuo cazzo vado Mi piace Mi faccio là Bonella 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 Staremo lì Con tutti quanti Il resto Della De la greek Insomma Tutti i vari Youtubers E ci saremo Anche noi Quindi se vi può Interessare Noi ci siamo Ma non penso Che avverrete per noi Perché con tutto Il popò Di youtuber Che ci saranno Non credo Che saremo noi I vostri Quelli a cui Andrete per primi Però sti cazzi Venite per noi Insomma Venite per chi cazzo Veniteci Perché noi ci stiamo Partecipiamo a questa gara Su Dove ci Chieri sono Ah ma non è una gara Questa Che palle Vabbè Se famosa cosa Quella che è Speriamo che mi trova La partita In un volo In caso Lo taglio il pezzo E se rivediamo Quando sta a venezia Insomma E vedo che dura troppo Allora Trovate subito Gioca Giochiamo Dai ma che palle Ma non mi fate giocare Il cazzo Sì Voglio uscire Vabbè Non facciamo niente Ok Prendiamoci questa macchina E Non lo so Facciamo qualcosa Allora Io intanto vado lì E trovo una gara E ci vediamo Quando Ci rivediamo Quando sono arrivato là Bella Ed eccomi qua Finalmente sono arrivato Al punto E siamo pronti Con questa gara C'è stato un po' Di vicissitudini Nel frattempo Perché sono andato a sbattere Un paio di volte Vediamo cosa prendere Ok Sta a fine del tempo Mi prendo questa Al volo Mamma mia Che culo Ho rischiato Di farla col quad La cosa La mia scommessa Quanto mi scommetto Su di me 100 200 Dai So pronto So che bimco Sta partita Mi lo sento Li spacco Tutti Li spacco Tutti Con la moto Con la moto Bella Qua si apre Non da solo Le finestre Ci sono i fantasmi Le faccio il culo Guardalo Valentino Guardalo Valentino Guardalo Valentino Come parte Vai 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 Perché parto ultimo Perché Per quale Assurdo motivo Go Impenna subito Guarda come parte Valentino Parte di merda Oh ma che è Perché sono così Tutto veloci L'altri Vabbè Dai che Ripiamo Lo sento Guarda che roba Guarda che roba Oh Portacci tua Dai ma che cos'è Dai Somma non è possibile Così Ma che cosa è Vabbè Molipio tutti MotoGP ragazzi MotoGP C'è Rossi c'è Guarda come va Dai che Peripio Fai la gara Dicevano Ti divertirai Dicevano Sono ultimo Va bene Tanto Mi sento Che ripio tutti Perché stanno tutti qua Fine dai Insomma Non proprio Però Questo posso riprendere Intanto Oddio Daryl Tu sei un mostro Sei fortissimo Ad andare sulle moto Una bestia proprio Ti chiamano la bestia Ti chiamano Però guarda là Stanno in carta tutti Guarda guarda E il bello è che Come un coglione Ho pure scommesso Su di me Capito Proprio Dalla grande Oggi Abbiamo capito tutto Ci abbiamo capito È come Non lo so Come il Milan Che scommette da solo Su se stesso Contro il Barcellona Che vince Vabbè ma che cazzo È una metafora Comunque Vabbè Una cosa del genere Guardalo che slide Che fa Oh Ho ripreso uno Ho ripreso uno Zitti tutti Magari era quello Che mi stava dietro Prima di morire Quanto so Quanto sto Non so come Ah sono settimo su otto No allora no Era Non era quello di prima Questo posso superare Non è vero Perché la gara è finita Va bene Una gara stupenda Io aspetto tutto questo tempo Per arrivare settimo Perché il sette È il numero perfetto Non è vero Comunque È tutto Dai Granas Però sto deluso Per questo risultato Insomma Noi comunque Ci vediamo al Games Week E poi domenica C'è anche la partita No domenica Andrebbe uscire Sabato Comunque Poi ci sta anche La partita di FIFA E poi ci vediamo subito Con un vlog Da Dari È tutto Bella regata Ciao am Monteney Ciao amonteney Ciao amonteney Ciao